Musica Ah hi people of youtube Welcome back to a new episode of Saint Row 2 A parte gli scherzi Benvenuti in questa nuova puntata Dove la polizia Non sa quando fermarsi A quanto pare Ecco fatto Ci siamo lasciati La scorsa puntata che abbiamo fermato Un attacco a elicottero Dei nostri cari amici Sons of Samedi Scusate vi stavo per dire Saints Iniziamo già la missione Così la polizia almeno non viene più E il nostro caro amico Sunshine Gli hanno tagliato l'orecchietta Poveraccio Eh lo so lo so Ce li sta mandando contro Eh la madonna Pure con rallenty Con la maglietta Hanno Drax qua Questo è vero Potremmo farci quanto vogliamo Possiamo farci Oh sì Cazzo sì Andiamo subito Corriamo A mali estremi Estremi rimedi Vedo eh Volevo Bravo Pierce Così mi piaci Quando stai a quello che ti dico Sei un bravo ragazzo Ma tu ti devi levare amico Eccoli qua i tossici Pure con le molotov Bravo Aspetta Ecco fatto Sciondi tirati su Anzi sciondi ecco ti stavo dicendo Dove sei finita Facciamoci un cannone Ecco fatto Molto in tema con la puntata di oggi Devo dire il cannone Guarda che ne arrivano altri ovviamente Bravo bel lancio complimenti Complimenti bel lancio Questo no Questo non è stato un bel lancio purtroppo Quello è stato un bello slancio Ma Pierce dove cacchio è Che l'hanno rapito E torniamo al magazzino Che ti devo dire Aiuto Che dolore Aspetta che ti rianimo Aspetta che ti rianimo Sciondi Vieni qua Che è successo Sono volato via Perché sto countdown Sto countdown Per cos'è Scusami Boh vabbè Missione fallita No ok Stavamo forse aspettando Pierce Bello il furgone Complimenti Ehi Pierce Ben arrivato Vai ci penso io qua Sti maledetti tossici Forza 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 Caricate Ah guarda Stanno caricando Veramente le scatole Tra l'altro voglio Ah guarda Da dove le prendono Vabbè Giustamente Scusami Aspetta Prendiamo un'arma Più veloce va Bravi ragazzi Manca solo una cassa Complimenti Bravissimi Voi andate Io dietro Come al solito Sicuramente Guarda Non ci metto neanche La mano sul fuoco Ah no Procurati un'auto Non potevo salire Ah Va bene Va bene Sì Eccomi qua Ecco fatto Niente più tossiconi Ecco qua Risolto tutto Bella sta macchina Tra l'altro Da dove è uscita fuori Tra l'altro Io metto il controllo Il controllo crociera Poi piano piano Li proteggo Non mi dispiacerebbe Dove avere qualcuno In macchina con me Che spara Ecco qua Ehi Ehi Calmo Qualcuno con me Qualcuno in gruppo Dio mio Ecco fatto Scusatemi Ho preso qualcuno su Così almeno siamo in di più Guardali Guardali Sti tossiconi Maledetti Stavo per Ecco Stavo per dire Stavo sparando La polizia Quando mai Oh il camion Aspetta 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 Eh Don't slow down Mallevatevi Con ste macchinone Mallevate Ecco fatto Niente più impasticcati Che vogliono rubarci la roba Il livello crociera È una roba utilissima Dio mio Calmi Calmi tutti Ecco fatto Il problema Del controllo crociera È che poi Non ti rendi conto Di dove stai andando Se ti metti a sparare Ecco fatto Niente più puliziotti Ecco fatto Niente più impasticcati E quando mai La macchina La macchina Ecco fatto A posto Ah Benissimo Su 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 Tirati su E quando ma No dai Alla fine Non l'ho vista Quella macchina Che esplodeva Eccoci arrivati Come avevo detto Proprio alla fine Ci hanno fatto esplodere Dannazione Figa Tutta la droga Figa La voglia La scatola Ma a parte che Quello non è il camion Che avevamo prima Non è il camion Che abbiamo Che abbiamo preso La madonna Ma ti pare Che ti metti a correre In mezzo Ma ti pare Dimmi dov'è E soprattutto potrei Lasciarti in vita Oh ti ringrazio Ora è tutta mia Grazie Scatola magica Sons of Samedi Rivolta Incontrollabile 7500 dollari Quartieri guadagnato Blackbottom Danke E altre missioni disponibili Quanto odio Le missioni di scorta Io santo cielo Quindi signori Vi ringrazio a tutti Per avermi seguito Come al solito Se mi avete seguito Se volete dirmi qualcosa Sempre qua sotto Noi ci vediamo Al prossimo episodio Ciao a tutti Ciao a tutti